Nicoletta Travaini E' un grande resilienza per rialzarmi ogni volta Sono pervasa da un'idea romantica della vita Che non sempre mi facilita l'incontro con la realtà Mi indigna profondamente l'ingiustizia Divento un leone quando sento invasi i diritti miei Di chi amo o degli esseri umani in generale A volte sento male fisico quando un'emozione forte Bella o brutta che sia Se assisto al successo di qualcuno mi commuovo di gioia e empatia Ma anche se assisto al dolore di qualcuno Non posso evitare di piangere Sento tutto, sento sempre Tengo moltissimo il significato delle parole Perché le parole sono semi per il nostro cervello Che generano pensieri buoni come frutti maturi O cattivi come la gramigna Tutti questi aspetti a volte rendono più complicata la mia vita E anche le mie relazioni Ma le rendono anche dense di una ricchezza impareggiabile Dobbiamo saperlo noi E devono saperlo le persone che scelgono di averci nel loro mondo